bene buongiorno e rieccoci oggi qui in Svizzera in quelli della Svizzera per documentare il pezzo di strada dal Maloia fino a San Moritz visto che settimana scorsa non ero riuscito perché la webcam ha fatto i capricci e oggi sono tornato con l'amico Bruno che aveva voglia pure lui di vedere un po' di neve quindi l'ho rifatto con piacere questo giro perché è un giro veramente fantastico quindi ripartiamo qui dal Maloia e andiamo verso Silvaplana e San Moritz passo Maloia 1815 metri nel cantone Grigioni lasciamo appunto il passo per dirigerci e per fare una capatina a Silsheim in Ghedin praticamente il paesino che rimane tra i due laghi il lago di Silse e il lago di Silvaplana Sì Sì Grazie per la visione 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 Grazie per la visione